giugno 1958 si corre la 20ª ed ultima tappa della 41ª edizione del Giro d'Italia, la Salò Milano di 177 km. Al velodromo Vigorelli sarà lo spagnolo Miguel Poblete a tagliare per primo il traguardo, battendo allo sprint De Filippis e Pellegrini. Sarà invece Ercole Baldini a vincere l'edizione del 58 del Giro d'Italia. L'Italia del pedale saluta il nuovo campione, si ha la netta sensazione di aver trovato in Baldini un nuovo fuoriclasse. Quel Vigorelli che l'aveva lanciato per il record dell'ora applaude la sua impresa rosa.